Puffa di qua, Puffa di là, e Puffa lei mi gravente, Puffa di qua, Puffa di là, e te lì sarai, sarai così, sarai così, sarai così. E mi hai, mi hai mandato a chiamare Paparino? Ho sentito dire che Re Gerardo ha un piccolo bambolotto chiamato Puffo Meccanico, è vero? Ne sai qualcosa? Beh, paparino, vedi, vedi, io credo che sia vero. Potrebbe esserci utile. Ah, beh, se lo dici tu. Potrebbe condurci al villaggio dei Puffi, giusto? Sì, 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 credo di sì. E allora stammi bene a sentire, Gargabella! Dobbiamo fare una visitina di cortesia al re, perché io voglio avere quel bambolotto, così ci porterà dei Puffi e io potrò finalmente avere il mio oro. Ah, Bue Grasso, sei tu, cosa vuoi? Bue Grasso molto solo, Gargabella vuole giocare? Da solo? Giocare? Sparisci immediatamente, imbecille! Non lo vedi che sto per partire? Povero Bue Grasso, Bue Grasso solo, Bue Grasso rimasto senza amici. Il mio amore è come una rosa rossa e cresce ogni giorno come... Salve! E volere giocare con me? Bue Grasso piacere tanto giocare! Un mostro! Un mostro! Scappiamo, presto! Correte, bambini! Perché paura di me? Perché correre lontano? Bue Grasso essere senza amici? Bue Grasso solo! Ti mancano i tuoi amici Puffi? Scommetto che Inventore ti pensa molto. Ma certo che puoi andare, però promettimi che saluterai i Puffi da parte mia. E assicurati di avere abbastanza olio. Grande Puffo! Guarda che cosa ho fatto! Che cosa, Inventore? Ho inventato questa valvolina per far parlare Puffo Meccanico. Oh, Puffosa! E come l'hai chiamata? La valvola della voce. Posso metterla dentro Puffo Meccanico e vedere se funziona? Ma certo che puoi, Inventore. Porta anche i Puffolini con te. Saranno felicissimi di conoscere Puffo Meccanico. È ancora tanto lontano, Inventore. Purtroppo sì, Sciattone. Non capisco perché Grande Puffo ha detto che saremmo stati felici di conoscerlo Puffo Meccanico. Io sono felice di conoscerlo. Dicono che sia molto coraggioso. Infatti è vero ed è anche molto allegro, vedrete Puffolini. E una volta che avrà imparato a parlare sarà ancora più allegro. Oh, anch'io sono felice di conoscerlo. È vero che beve sempre olio? Sicuro ed è anche molto intelligente. È forte. Moltissimo. Beato lui. Non ho mai conosciuto un re prima d'ora. Oh, povero Bue Grasso. Bue Grasso molto solo. Niente, amici. Nessuno vuole bene Bue Grasso. Ciao, chi sei tu? Tu volere giocare con Bue Grasso? Tu, amica mia? Buon Bue Grasso è vero, amico. Oh, buon Bue Grasso è vero, amico. Oh, buon Bue Grasso è vero, amico. Tu volere bene a Bue Grasso? Bue Grasso felice è niente più triste. Avere un nuovo amico ed essere tanto felice. Ora stammi a sentire, ragazzo, mi venderesti quel tuo bambolotto meccanico? No. Va bene, allora forse puoi prestarmelo. No. Come vuoi, però almeno potresti farmelo vedere. Che ne dici? Mi dispiace, signore, non è possibile. Che cosa hai detto, ragazzo? Tu non conosci i miei poteri. Ora dovete andarvene, signore. Cosa? Guardi, conduceteli fuori. Te ne pentirai, non avresti dovuto farlo. È ancora molto lontano. No, è quello là. Ah, ci Puffolino, è un castello vero. L'ultimo che arriva al castello è un renoppio. Ah, che c'è bravo. Ah, quei Puffolini, non riuscirò mai a capirli. Allora, Gargamello, che te ne pare del mio gigante? Non è meraviglioso? Oh, sì, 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 paparino, sì, è meraviglioso abbastanza. Sì, è abbastanza meraviglioso. Mi stai prendendo in giro, eh, di la verità. Comunque sia, riuscirò a catturare il Puffo meccanico. Niente potrà fermare il mio Golia, niente. Ah, niente. Guardate cosa vi ho fatto preparare. Una torta speciale di Puffragole, tutta per voi. La mia preferita. Dov'è Puffo meccanico? Il vostro amico è voluto tornare al villaggio. È strano che non lo abbiamo puffato lungo la strada. Veniamo proprio da lì. Avevi promesso che ce l'avresti fatto conoscere. L'avevi promesso, l'avevi promesso, l'avevi promesso. Sciccoso, vuoi smetterla, per favore? Va bene. Che ne dite di giocare a Puff nascondino? Splendida idea. E dopo, naturalmente, sarete miei ospiti per la notte. D'accordo. Ti accechi tu, Sciccoso. E viva! Ma quello lì è il mostro. Non è possibile. Chiamiamo le altre guardie presto. Non perdiamo tempo. Tiriamo su il punto allevatoio. Quel gigante è troppo pesante. Non ce la faremo. Ai bastioni. Svegliate il re. Caricate la catapulta. Riscaldate l'olio. Arceri, pronti a lanciare il mio segnale. Non mi divertivo così tanto dal giorno in cui Mammina mi portò alla spiaggia. Silenzio. Consegnatemi subito il puffo meccanico o butterò giù le mura del castello. Lanciate. Poverino, forse dovremmo trovare un modo per negoziare. E' troppo tardi per farlo. Buegrasso felice che ha suo amico piacere olio. Buegrasso triste. Suo amico deve andare. Non volere bene a me. Buegrasso avere solo un amico in tutta sua vita. Tu. Promesso a me che tu tornare. Allora tu andare via. Buegrasso aspettare qui te. Dovremmo avvertire Grande Puffo. Lui saprebbe cosa fare. Lanciate. Non credi che sarebbe il caso di andarcene, paparino? Io dovrei cenare, sai com'è, no? Vuoi stare zitto? Allora siamo intesi, Bontina. Appena sarà il momento tu devi saltare. Questa è uova da puffolini. Le puffemmine non sono adatte in ventura. Vado io perché so a muotare meglio. Ora. No, l'inventore non è al villaggio. È andato via per venire da te al castello. Come, non l'hai visto? Ha una bella sorpresa per te. Non capisco perché non vi siete incontrati. Forzutto, perché non puffi un po' d'olio a Puffo Meccanico? Deve essere molto stanco. Ha fatto un lungo viaggio. Grande Puffo! Grande Puffo! Bontina, che cosa c'è? Oh, grande Puffo! C'è un gigante gigantesco che vuole distruggere il castello di Re Gerardo. Le guardie non riescono a mandarlo via. Il re... Oh, è terribile! Presto! Bisogna puffare qualcosa. Forzutto, chiama Bianca! La porta non resisterà ancora per molto. Bontina dovrebbe già essere al villaggio. Ma a che gli serve un giocattolo? Sottovaluti Puffo Meccanico. Lui è molto forte. Amico! Torna indietro! Dove vai tu? Al castello di Re Gerardo! È in pericolo! Aspetta me, amico! Aspetta Bue Grasso! Babarino tuo avevi detto che sarebbe stato facile, però... Certo! Dovete andare via da qui. Ora! Potete ancora farcela. Noi non ti lasceremo. Il nostro destino è nelle mani di Puffo Meccanico. Sì, lo so, ma... Credi davvero che il Puffo Meccanico potrebbe distruggere il gigante? È la nostra unica speranza. Da soli non potremo mai puffarcela. Guardati le spalle! Il... Il Puffo Meccanico! Ma... Babarino, se tu lo distruggerai, come... Come faremo a trovare i Puffi? Che ne sarà dell'oro? Quel bambolotto vuole sfidarmi, ma non conosce i miei poteri. La pagherà cara! Sta zitto e guarda, Gargamella! Purtroppo non c'è via d'uscita. C'è sempre una via d'uscita. Amico mio! Amico mio! Tu cattivo! Tu molto cattivo! Bue grasso! No, non giusto! Niente amico! Io solo o senza amico! Denario! Cacciavite! Pinzette! Grande Puffo! Credi che guarirà Puffo Meccanico? Speriamo di sì, Naturone! Aggiungiamo la valvola della voce! Ecco fatto, Puffato! Evviva! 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 Bue grasso vuole bene, amico! Amico vuole bene bue grasso! Ciao, ciao! Amico parlato! Bue grasso felice! Ciao! Tutto quello che sa dire ciao! Una cosa alla volta, Puffi! Chi va piano va sano e va lontano! Ciao, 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 ciao!